Buongiorno e benvenuto a tutti. Oggi voglio raccontare questa magnifica vola di Cappuccinella Rossa. In tempi di una volta, in una casuccia all'orluia foresta, campava una onna quasi vigliola. A zidella si chiamava Cappuccinella Rossa. Perché chia mamma l'aveva fatto un cappuccino di lana rossa e a zidella, trovando che lui stava così bene, lo portava sempre. Al di là della foresta, campava mamma di Cappuccinella Rossa. Eccoci con bel giorno, a mamma gli disse: «Adio un teso di che mamma donna è malata. Ci vuole che tu li portessi sa michettuccia e su asetto e udiru. A conosci a strada? Ie? Allora, fila diritta. E se tu trovi qualche sia, un pianta. Soprattutto se l'è un lupo». A zidella partì allegra con lo sportelluccio e fila la strada per andare da mamma. D'un colpo, Cappuccinella Rossa sentì un rimore. Si girò e quale vede? Un lupo. Ma un lupo così tamanto che si vorrebbe anche di un lupone. «Saluto, Cappuccine», disse un lupo quasi ugione. Asabia Cappuccinella Rossa che non doveva parlare con nessuno. Ma conoscendo Galadeo rispose: «Salute, o gialubo, salute!» «Si Cappuccinella Rossa, ne? E ci scommetto che tu vai in dado mammone. A conosci a strada? Aspetta, taglio da vabede un scurta d'odio». «E no, o gialubo!» «O bruerbio dice: che strada bella non fu mai lunga». E Cappuccinella Rossa ripigliò la strada. E il lupo la lasciò andare dicendo: «Ti scommetto che gli dava più furia che a te». Il lupo si mise a correre con un sorriso d'un gordo non tae labbra. Bello un tese di un seu primo da mamone, bello non sa Cappuccinella Rossa. Giunto davanti a Gasarella, picchiò all'uscio. «Qual è?» domandò a Veccia Gasarugiarella. «So io, a ostra vigliolina, a ostra Cappuccinella Rossa, mammo», rispose il lupo bruendo a cambiare oggi. A Veccia, contenta di vedere la vigliolina, disse: «Tiravo un'igella, a ule la gaschera e a borta zabrera». Sentendo queste parole, il lupo si infrugnò in casa, si fragò a Veccia e a zingulì san asana senza manco mastugalla. Il lupo si licò un mustaccio pensando che a Veccia era giusto un aperitivo e che presto aveva da fare un pranzo più tenero. In furia, si sciacquò a scuffia e a mamone, si vestì con una diezo camicia in notte, si vicò in letto e aspettò. Non aspettò tanto che Cappuccinella Rossa si era spicciata e di un sanchella appicchia all'uscio. «Qual è?» disse una donna di un lupo, provando a parlare con una vecchia. «So io, a vostra Cappuccinella Rossa», rispose zidella. «Tira un'igella, a ule la gaschera e a borta zabrera». Cappuccinella entrò subito e s'avvicinò ad un letto. «Oh, mamma, tamanto ti che bavede! So per bede di meglio, amo vigliuluccia! Oh, mamma, tamantarecce che bavede! So per sente di meglio, amo vigliulella! Oh, mamma, che braccia d'amante! So per meglio abbracciati, amo vigliulella! Oh, mamma, chi d'antoni! So per meglio mandiati ogni gentro!» Con queste parole, il lupo si dirò a Cappuccinella Rossa e a zingulì sana sana. «Aiuto! Aiuto!» stridavano e uie uggiarelle in corpo di un lupo. Anche di razia che fuori c'era un cacciatore che l'aveva visto e inteso tutto. Entrò subito con il fucile e si sciacquò una cartucciata a un lupo.
si sentiano sempre i lani di mamone di cappuccinella rossa. Allora, o gacciaor e quasi agultela in stacca, apre il corpo di un lupo, esce in un seme a vecchia e a zidella. A ringraziabio, gio cacciaor, disse a mamone, e femmo di un esperito, questa amichettuccia e suo diro. E così de luci, e ravola di cappuccinella rossa. Spero che l'abbia piaciuta. Vi prego un buon Natale a tutti.